Andiamo nel margine, subregione storica geografica della nostra isola, deputata anche all'espansione del canto a tenore. Abbiamo ospiti un quartetto che arriva da Bolotana, anche Bolotana ha sempre raccontato le sue belle storie legate al canto del pastoralismo che ha circa 4.000 discepoli che ne praticano questa straordinaria arte, la più antica della nostra isola, insieme alle Trecanne, insieme alle Launeddas. Il Concordu Santubachis nasce con l'idea di riuscire a proporre quel bel canto nella variante bolotanese, una variante che noi conosciamo sin dagli albori. Una delle primissime formazioni arriva negli anni 70 ufficialmente, poi piano piano altre formazioni stesse che comunque portano all'interno del loro repertorio il bellissimo canto del margine, il bellissimo canto di Bolotana, così come faranno tra qualche istante qua a Sumiraculu, alla festa dei Bitesi, il Suncordu Santubachis Sabbachisio di Bolotana. Andrea, buonasera, è un piacere ritrovarci, riabbracciarci in una piazza di Sardegna. Questa bella formazione, vedete tutti giovani e comunque sono soprattutto loro che attraversano questa testimonianza, come ricordavo, che arriva da lontano ma è sempre viva, sempre presente, che proietta su Concordu Santubachis anche nel futuro. Vi lascio a loro. Sì. Buonasera a tutti, vogliamo ringraziare innanzitutto il comitato per questo bell'invito, è sempre un piacere a che tornare a Bitti, questa bellissima piazza. Siamo giustamente contenti di partecipare a questo sera su Miracolo, come possiamo cantare un canto sterrido, a poche serie, a poche lestre, serie antica, vamos a fare carchi ballo e non va molto. Buon divertimento. In questo bosco viene
non devi scura nascodeo con lento mormorio. Ma ne manchi in sormese se desistio quando vedo già buona sagalura. Friscare in me a quest'altura non che deviga Deo mine io. Nessuno mi indassato nottio pochi sia leggera frisca e pura. Sempre solitaria mi incostoro e ignorata ma e catrae so sarmane. Deja vedrà più dura. Nasco da esalle mar de una rocca, soffrisca bella pura e cristallina, e soffrisca bella pura e cristallina, e ignorata ma sottrae, e catrae sosarmate e nessuno mi nasce e pochi sia le zone si sposo viene galleria e vonde buffare delle stappa mia e posi in debrenare ma hanno che io manco una bicocca un si sposo viene galania e così sposo vero così manno che io manco una bicocca un si sposo viene galania e posi in debrenare e posi in
nascarchi pastore chi che passa a tu niugantende fatto e sama e mi sorberano in e di pitappa fa che giavardetta, me di pitappa fa che giavardetta, vigande che si scala de cochina, vigande che vigande che si scala de cochina, già servito, già servito, già servito, già merichetta, Americhetta e di vicina bella, vicina bella, chi deo mancare pezzo cammi via cammi via che sa impegnare impegnare la vicina bella Maduro dora no il babu che la piga che la piga che la piga sta malana pone la sta malana sta malana Maduro
Saviza de montaña, bella destinsuni e da esa vicinía. Saviza de montaña, vinture poesia, donosa notte di peonia de campagna. Cusor versor de Dante, che l'orzugene a Monza, Apollo le aria a Berna. Cusor versor de Dante, signorinar moderna, no appena sapir gonza de amare un cantante. Un aranzo e un chilo che lo vonza asciuttare sopra una ventana. Un aranzo e un chilo, due drommi baghiana, poteran diventare sormuror de Babilo. In su monte Balai, viva scolan sarba, ma si stagione estiva. In su monte Balai, si due non mi ama, si te che reschi viva. Due digna e piena de tradizione e de galania, mai si invito a permenticare. A tutto un saluto che ne peso, porfa che giù concordo. Grazie, che tenuto a tutti. Volottana quindi che si racconta attraverso questi giovani del suo concordo Sant'Ubacchis, la freschezza quindi della giovane età raccontata attraverso questi bellissimi gesti, belle poesie, belle terzine che poi sono stati e continuano ad essere la storia di tutti noi sardi. Salutateci Volottana, paese che noi amiamo tantissimo. Grazie a voi, grazie Andrea. Andiamo in quello che invece è il paese, la cittadina
capoluogo della Barbagia Mandrulisai. Andiamo a Sorgono, spartiacque linguistico Sorgono tra il campidanese e il logudorese. In effetti la variante della lingua sorgonese si chiama appunto Limba de Mesunia, ma Sorgono si racconta da oltre ormai 41 anni delle sue bellezze culturali, di una tradizione folclorica che continua grazie anche al ricambio generazionale. Gli abiti, i suoni, i balli che sono veri testimoni che arrivano da lontano e che vogliono creare sì il presente ma soprattutto proiettarsi verso il futuro. Il gruppo folk sorgonesu che rappresenta il paese ma rappresenta tutta quell'area storica geografica della nostra isola in quelle che sono le serate, gli spettacoli, le rassegne di importanza internazionale come una stessa che loro ne organizzano il giorno della festa dell'Assunta. Quindi noi vi invitiamo anche a visitare Sorgono, ma non solo in quel periodo dell'anno, ma durante tutti i 365 giorni, perché troverete veramente una sana e genuina ospitalità e perché no anche il sano mangiare e anche il sano bere. I balli quindi della tradizione, i balli della tipicità, i balli che accendono sempre quel barlume che non si è mai spento, si è acceso 41 anni fa e continua ad andare avanti. Mi fate un applauso al gruppo folk sorgonesu di Sorgono. Torna sul palco Lorenzo Chessa, il suo organetto diatonico. Sono due i balli fortemente tipici che il gruppo folk sorgonese di Sorgono ci presenta e sono Suballu Sorgonesu e Sannanza.
Freschezza e ricchezza divulgativa al servizio della storia, quindi della comunità sorgonese, grazie al gruppo folk e grazie a Lorenzo Chessa.